Eccola qua, la strada, una delle strade più panoramiche del lago di Como Una di quelle che mio padre quando guidava con me dietro da piccola odiava perché si doveva fermare ogni curva praticamente per farmi vomitare Oggi la rifaccio con il nano che sta lì dietro e ascolta audio storie Eccola qua, abbiamo anche il navigatore, abbiamo anche l'autista Eccola qui, concentrati, sulla guida Sì, della responsabilità, va bene